Guardami, ehi! Per favore non chiedermi questo, Nicky. Scegli e ti prego. Non farmelo fare. Jess! Lasciami andare. Tu fallo. Scegli un cazzo di giocatore. Per favore non farmelo fare, Nicky. Jess! Ti prego. Calmati. Ok. Ho scelto. Vuoi che te lo scriva? No, mi fido. Nicky. Adesso tocca a lei. Fallo e basta. Scegli. Scegli un giocatore. È pazzo, lo so, ma la colpa sarà sua. Non tua. Andiamo, ragazzi. Forza! Coraggio, non corriamo rischi. Far catcher se necessario. Ritorniamogliela in faccia. Io no, non lo so. Senti, ti do la possibilità di ripensarci, d'accordo? Scegli. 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 Direi un numero... Aspetta. Numero cinquantacinque. Scegli. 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 Riuscita. Ho indovinato. Ho ci metti. Cazzo, sì. Hai indovinato. Ho indovinato. Porca puttana. Cazzo. Ho indovinato. È grandioso. Non sei arrabbiata. Per niente, non sono arrabbiato. Dobbiamo andare a Las Vegas. Adesso ho un jet. È stato incredibile. Avete visto cosa ha appena fatto? E tu... Oh, tu... Tu hai due palle grosse, amico mio. Tu sei il mio fottuto eroe. Il doppio o niente? No, non esiste, cazzo. Porta via il culo dalla mia suite. Via! Sì! Primo down, baby. Primo down. Bella corsa, bella corsa. A posto, coach. Il debito è saldato.